E benvenuti a questo mio nuovo video. Allora, questo video sarà ve lo porterò per più che altro per farvi conoscere le nuove carte che sono state immesse nel gioco e anche le nuove arene. Allora, il gioco l'ho appena aggiornato proprio 5 secondi fa e vi posso garantire che le carte sono molto belle. Allora, adesso in attesa che si carica vi spiegherò un po' le carte nuove che sono uscite. Allora è uscito il fuorilegge, il guaritore, la strega oscura e i pipistrelli. Allora, come potete vedere hanno anche aggiornato i bauli e come si dice, i numeretti che vi escono quando quando vi arrivano tipo un messaggio. Per esempio hanno aggiornato anche il clan, che ora non serve più toccare il profilo, ma basta solo toccare anche dove c'è il clan e si può vedere. Hanno tolto quello, cioè ha messo arena 9, arena 7, arena 8, attaccato alle arene, gliel'hanno tolto. Ora qua resta sempre uguale, le donazioni restano sempre uguali e qua ecco la sfida del fuorilegge. E ragazzi, infatti per questo che è uscito hanno messo anche questa sfida del fuorilegge. Secondo me è molto buona come sfida perché, come potete vedere, allora, arrivati a 2 vittorie vi danno 100 gemme, arrivati a 4 vittorie 8000 di oro, a 6 vittorie un baule magico, a 9 vittorie 2500 di oro, no scusate, 25.000 di oro e a 12 vittorie una leggendaria, che in questo caso è il fuorilegge. Come potete vedere io ho da migliorare, ma non lo voglio fare per la semplicissima cosa che aspetto che in shop mi esca il bocciatore, dato che è una carta che cerco da molto tempo, anche se sono in arena 7, sono andato in arena 8. Come potete vedere anche nei bauli non ti dicono l'arena, però quando lo sblocchi c'è scritto arena 7, in questo caso lo sblocco perché è d'oro. Adesso cominciamo ad aprire i bauli omaggio. Allora, una capanna dei goblin, dei barbari scusate, e la Tesla. Poi abbiamo oro, moschettieri e barbari. Allora, mi è stato appena donato un gigante. Allora raga, come potete vedere adesso andiamo a vedere queste carte allora adesso vi faccio vedere una delle carte. Saliamo delle arene, scusate, scendiamo, ho sbagliato a muovere le dita. Come potete vedere 2 carte si trovano in arena 8, una si trova in arena 9 e una arena 10. Hanno aggiunto le leghe come in Clash of Clans. Avete visto che qua aggiungono cioè le leghe. A 4000 trofei cominci ad avere le prime leghe. La lega più alta che c'è è 6400 trofei. Poi vi volevo far notare che l'arena leggendaria è diventata così e il monte cinghiale è diventata l'arena 10 e hanno immesso l'arena 11. Come potete vedere l'arena 10, quella che era l'arena 10 è restata l'arena 10, ma hanno aggiunto una nuova arena che è l'arena 11. Allora ragazzi, posso farvi notare una cosa.
Quando andiamo qua non ti dice clan. Ragazzi, aspettate un attimo che sto un po' laggando adesso. Capita a volte. Beh ragazzi, allora non adesso qua mi tocca fare una cosa così. Aspettate ragazzi, che qua mi sta un po' molto laggando, perché qua in camera mia la wifi riceve poco. Allora, questo ci ha fatto perdere un po' di tempo, quindi se riuscirò dopo farò una partita al massimo, una o due. Come potete vedere qua cioè vi mette qua, cioè le carte, e ve le mette in modo diverso. Adesso passo un po', guardo un po' qua così, no? E controllo, perché a me sarebbe piaciuto che avessero messo, dirvi la verità, al posto del fuorilegge mi sarebbe piaciuto che avrebbero messo la strega che spawna gli sgherri al posto degli scheletrini, degli pistrelli. Quindi adesso proviamo a fare una battaglia con il deck che mi ha consegnato Andrei Tube, che saluto, che si chiama Andrei Tube. Saluto molto, e a volte faremo collaborazioni anche con lui. Allora, quindi ragazzi, cominciamo con la prima battaglia. Andiamo. Allora, Songol, Azaplar è il clan di sto tipo. Mettiamo questo. Io ce l'ho il 3, non sono forte quanto è forte lui, ve lo dico ragazzi. Allora, mettiamo un bombarolo. Come potete notare, nell'orda di sgherri è molto evidente il livello. Il livello dell'orda è molto evidente. E lui mi mette lo grider, noi ci difendiamo così, lasciamo così. Guardate il livello della torre. Vedete che è molto più grande ed evidente. Su lui ci metterà il drago infernale credendo di farci danno, ma noi facciamo così e facciamo deviare pure il drago infernale. Allora, lui adesso si farà un po' figo, credendosi figo, e cercherà di toccare la torre, ma ho qualche dubbio che ci riuscirà. Adesso ragazzi ho sprecato le frecce, e lo sapevo. Guardate il gigante come arriva alla torre. Ragazzi, impressionante. Glieli buttiamo in mezzo e ci mettiamo i goblin. E come potete notare, la nostra torre resta a 96 di vita. Spero che adesso lui non metta una fireball o una zap, perché me la butterebbe giù subito. Allora ragazzi, mettiamo il gigante qua. Ah mamma mia, al mastino. La torre me l'ha fatta ed è stato anche bravo. Mettiamo il gigante, cerchiamo di mettere 1000 cose per devastare. E adesso facciamo una cosa così. Distruggiamo tutto. Il mastino viene distrutto. E aiuto, adesso ci farà molto ma molto danno. Cerchiamo di andare sulla torre che abbiamo messo là. Difendiamo in questo modo, ragazzi. Mettiamo le frecce in qua, tap, e questa ragazzi l'abbiamo persa. Non fa niente, perché questo aveva molte truppe aeree e se ne trovano poco con truppe aeree.
quindi è una delle più strane che potevo fare. Ragazzi, dato che il tempo non basta, sono scalato di un po' di trofei e qui, cioè, sono scalato di un po' di trofei. Allora, la mia carta è lo scheletro gigante. Adesso io, scontri giocati del torneo, pochi. Era così vittoria, ho fatto 8. Non sono molto bravo, ma vi posso assicurare che se riuscirò a fare questo torneo, cioè questo torneo, se riuscirò a farlo, cercherò di arrivare a più di 8 vittorie. Per questo è tutto, vi saluto e mettete like e a 10 like farò uscire il mio prossimo video. Bella a tutti e ciao!